Beef rap could lead to getting teeth capped or even a reef from armed dudes on some grief crap. I suggest a change of diet. It can lead to high blood pressure if you're fried. In a bad effort. Oh, caught in a back row. And so, caught in a bad romance. That can be romance. You want me to write a bad romance. Cioè stai qui, sta prendendo fuoco. Perché prende fuoco? Assurdo, aspettate. Wow. Questa roba veloce. Oh, manca troppo veloce secondo me. Ah! Tutto bene? Ah! Mi sono già scantato qui. No! Cosa hanno fatto il mio camioncino dei gelati? Vabbè, dai, lasciamo. Cosa c'è se peggio questo? Quindi ci vede il mio vecchio amico Gianni. Ehi Gianni! Ah vabbè, scusa Gianni, non è un parcheggio. Non ti importa se entri in casa, vero? Ah, grazie. Ah. Oh. Tranquillo Gianni, ci sono ancora. Mamma mia che bella casa. Assurda. Beh, è bellissima, lì pure. Che è quello? Boh. Bellissima, pure le porte automatiche, assurdo. Guarda lì che bei quadri. Un attimo. Che c'ho questo cane? Allora, vediamo questo pezzetto. La porta non si apre, signore, la porta non si apre. Signore. Oh, no. La porta non si apriva. Oh, belli sti occhiali. Sì, però non sono cieco, quindi non mi servo. Cos'è sto rumore? Ah. Vabbè, stavamo dicendo. Che c'è qui dentro? Assurdo. Fai prendere questa. Oh. Dovete togliere. Allora mettiamo questa qui. Presi porta. Di Blue Stars. Allora, questa è la casa di un famosissimo pittore che è Salvatore Dalì. No, Salvatore Dalia. È molto famoso, però tutte le sue opere le ha rubate a me, ovviamente. Infatti, se notate bene, questa è la tecnica Orlando Cecchi, non di Salvatore Dalia. Perciò direte, cosa facciamo oggi? Riproduciamo tutto. Even though she is in love, I am still heartless, yeah. I was that first young nigga rockin' money. Yeah, nigga, yeah, I'm dry like money. Yeah, I'm so raw, I don't need you to count on my side. When I play golf, only top one par. All of my watch cost me a new car. Marry my bitch and I treat her like much. Something my sneak and I still take the price, yeah. Shout out my TV, they put this every
rimanere nulla delle sue opere, nulla, viene anche. Ok, adesso dobbiamo scappare senza farci vedere. Ah, no, aspetta, ovviamente sue opere, inclusa sta casa, perché dovete sapere che pure sta casa no, però. Boh. Anzi, così da. Giusto. Allora Giorgio, sarò sincero con te. Questa casa non mi è mai piaciuta molto. E visto che tu mi hai dato l'opportunità di... Non voglio dire distruggere, perché non sto distruggendo, la sto migliorando. Io adesso te la miglioro felice. Dai, dovresti pure ringraziarmi. Perché di solito io queste cose le faccio pagare alla gente, Giorgio. Quindi mi dovrei ringraziare. Non so. Facciamo 3.000 euro. Ci stanno, dai, 3.000 euro. Ho distrutto casa. In senso buono, Sì, in senso buono di distruggere casa a qualcuno. Adesso, anche così. Ora facciamo un tour della nuova casa di Giorgio. Qui nuovamente Giorgio, scusa Giorgio, mi ero dimenticato di aggiungere la porta perché volesse entrare di là. Allora, qui una bella piscina interiore dentro una casa con delle belle opere. Si rompe il vetro? No, scusate, le opere volevo dire, no? Dei cuscini veramente da asciugare. Si continua, è un po' storta, sembra storta ma non è storta, è un'illusione ottica. Anche qui non mi ricordo cos'è che c'era. Un po' di acqua perché mi piace molto l'acqua. E qui una specie di uscita. Con le utenti si doveva muovere, cioè rompere. Qui una volta c'era una cosa, era collegata su una casa sull'albero, ma a chi frega le case sull'albero, cioè non ha 2 anni, dai. Ma continuiamo con i piani di sopra. Di nuovo qui c'è l'acqua, una porta che non va più, forse perché è saltata l'intera corrente dell'edificio, cioè tutta la corrente dell'edificio. Ma ho liberato Giorgio? Mi sa che quello è Giorgio che mi sta pregando di liberarlo. Vabbè, no, mi dispiace Giorgio, ma devo finire il tour. Fidati, e poi viene figo su YouTube, facciamo milioni di views, dai. Allora, qui nel caso si volesse uscire, no? Ecco, adesso è sistemato. Una bella vista mare, con la casa che va a fuoco, non so di chi sia. Un paio di quadri, non plato. Fighissimo, no? Sempre bello, veramente, giusto l'energia. Non c'è più. Questo cos'è che era? Una TV, sì, dai, ma ti serve la TV, così ti connetti di più alla natura. Dai, vai, via la finestra, chi ti vuole, vattene via. Questa comunque è la stanza della TV, Ora qui di nuovo non ci voglio avere finestre. Sì, qui c'era il passaggio, poi il passaggio però boh, non so, è arrivato qualcuno l'ha distrutto. Oh no. Ecco, una entrata creata. Qui c'era la libreria per diventare più intelligenti, però non lo sapeva mai, quindi l'ho rotta, l'ho distrutta e l'ho resa in uno spazio aperto per più cose. Di nuovo altri quadri. Cos'è? Ah, il bagno. Ecco, il bagno ho letto su, non ricordo cosa, vabbè, un sito, che il cesso faceva male per la posizione, tipo una cosa. Che è questo? Questo era importante. Comunque, vabbè, ho distrutto il cesso. Oh madonna, però qui, ecco. Ma andiamo al piano inferiore, giusto, mi ha dimenticato. Questo era una poltrona dove si sedeva quel ciccione di Giovanni. Questa pure è una stanza verde, non so, è un po' pazzerello. Basta, dopo dovrei andarla a liberare.
lasciate stare quello che sto facendo, fa parte del lavoro. Fidate, sono esperto, raga. Ah, ma andiamo a vedere la cosa più bella, Aspettate. Qui c'era questo bellissimo passaggio e prima portava alla piscina, poi però è diventato un po' storto, quindi ora è perfetto per fare parkour, no? Cioè non parkour, come si chiama? Di allenarsi con agilità. Giorgio, stai zitto! Basta sbattere, non ti libero. Tipo fai così, wow, assurdo. Oh mio dio. Volevo prendere quel filo. Ecco. Guarda il bel filo. Fai così. E poi raggiungi la piscina. Allora, la piscina compone tipo il 90% della casa. Ma perché ancora prende fuoco? Boh. Comunque, boh, niente, questo era il coso della casa di Giorgio. Spero vi sia piaciuto. Anzi, spero non vi sia piaciuto. Morite, mi dovete uccidere, spero moriate di cancro, addio, non mettete like, non iscrivetevi, è stato brutto conoscervi, ciao.